Essendo il prosciutto crudo un ingrediente, che ne so, super italiano, che sta tutti i giorni intorno a noi, davanti a noi, in mezzo a noi, in tutte le maniere, i ricordi sono tanti. Il più bello è legato sicuramente a quello dell'infanzia, quando le prime volte mia mamma mi mandava a fare la spesa e ogni tanto ne compravamo il prosciutto crudo della parte giusta e godavamo della, come posso dire, meravigliosa suadenza del prosciutto crudo, ma tante volte compravamo il gambetto, ce lo facevamo affettare. Io mi ricordo questa masticazione che rilasciava dei sapori incredibili, un umami meraviglioso, ma poi masticavi e sempre sapori che cambiavano leggermente, e quello per me è stata la parte più esperienziale del prosciutto, quella che mi ha segnato per sempre, e poi quel sapore lo rivuoi tante volte anche in cucina, e quindi le parti, passatemi il termine, meno nobili, e non voglio dire gli scarti perché nel prosciutto scarti non ce ne sono, io ancora oggi le uso come dei meravigliosi insaporitori e danno una marcia in più a tutti quei piatti di tradizione, ma anche con dei tocchi di innovazione. Ultimamente abbiamo fatto un antipasto a base di piselli, dove abbiamo fatto questa crema di prosciutto, appunto di un infuso di ossa e di gambetto, che rappresentava proprio quel tocco di umami, che è paragonabile alla bottarga, è paragonabile a quei gusti molto intensi, molto saporiti, che bilanciano il piatto. Invece la cosa che insomma, io quando penso al prosciutto penso alla sensualità, penso proprio a qualcosa molto vicino al sesso, cioè proprio un sapore che non ne puoi fare a meno, più o meno così.